EOFEMIA ATTANASI Donna Donna, figlia silenziosa del dolore, donna privata della tua libertà e dignità, donna calpestata ingiustamente dalla società, donna crudelmente sfruttata per il tuo corpo, donna segnata perennemente dal dolore. Alzati e combatti, indossa il tuo coraggio, armati della tua debolezza e dimostra la tua intelligenza. Grazie a tutti.